e te in un giorno Pippo ti avresti cambiato tutti sti pezzi porca puttanga ci ho lavorato anche di notte ma quale di notte me l'ha detto Franco che ieri tu ci sei uscito sai ah te l'ha detto eh se la scorda quell'uscitina lì eh ma cosa tu gli ha fatto e lascia un taglio sulla fronte eh taglio taglio vada qui allora taglio ma cosa è successo te lo dico subito no perché allora sera a macchina fuori una serata primavera i grigli un profumo dell'aria e lei la voleva fare l'amore in macchina dico ma che se grulla fa l'amore in macchina non la senti fuori la natura che chiama e quando la natura chiama che bisogna fare l'uomo risponde scusami eh allora se esce dalla macchina si va sui cofani e io la pongo tic in polposizione ho capito ho capito ho capito ho capito che sarà mai ti garberebbe eh ma tu sei mi tipo ti piacerebbe ma tu sei va bene mentre se era lì e io mi ne davo di zifonella e sento che c'era il ghiaino in terra ta la mi casca e picca il capo sulla targa allora io ta pronto la ripiglia e il volo a chi mi va lo so e dimmi che mi sa fatta il taglio e lei perchè diogonino è un somminnita una beccia ho guardato come era stato e lei si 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 e io er a di tifonella! C'è niente! Eccoci, pronti il motorino per il nipotino! Non si preoccupi, e ognuno ha messo in cinta! Ora entra il maestro Natale! Prendi, soliti tre panini all'olio, un tubetto di maionese, ma cosa ci farà tutti i tanti giorni con un tubetto di maionese? Una pesca noce per il nipote, anzi due, facciamo tre! Ecco a voi il maestro Natale! Buongiorno Nello! Buongiorno a lei maestro Natale! Allora dunque, io vorrei tre panini all'olio Tre panini all'olio? Un tubetto di... Di pasta d'acciughe? No, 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 un tubetto di... Marmellata? No, via Nello, andiamo, no, no! Un tubetto di... Un tubetto di maionese! E un tubetto di maionese! E poi anche una pesca noce per il mio nipote, anzi due, facciamo tre! Ecco tutto pronto! È già tutto pronto? Ho guadagnato tempo! Segna! Fermi, fermi, fermi l'ho preso! Fermo proprio così col capo tuffamassa! O libro! E che è possibile, se ne sei dovuta essere da Natale per le stagioni? E si farei riservi viventi! Ma vaffanculo va! Se viene il tecnico ci vuole 300 mila rientrino! E ancora senza! Eh, comunque, e se sembra il triangolo delle vermute! E il telefonino qualche volta parte! Pum! E ripiglia! Anche in quanto ne sparisce pure noi! Magari! Magari sta misurata dal mondo! Maremma parabolica! A me mi basta mica, guarda! Vado io, vado io! L'amore, eh! L'amore l'è come la luna! Se non cresce, cala! Bella! Complimenti! Tu c'è un'altra? Volentieri! Quando la donna gli parli di sesso, lei abbassa lo sguardo, per vedere se lo è vero! Vai adesso, tu sei stanco! Vai bello, vai! Buonanotte! Buonanotte! Che c'è una grande fingite? Quando tu l'ha dato il ramato ultima volta? Due settimane fa! Ma che tu sei scemo! Perché? Te l'ho detto più di una volta! Il ramato va dato un giorno sì e un giorno no! Ma stai sicuro? Ma che tu ti sei pitturato il cervello, te! Che tu ci sei o tu ci fai? Tu ci sei o tu ci fai cosa? Addio, Nini! Buonanotte! Lo darò a tutte le ore! Il ramato! Che c'è una grande fingite? Scusate per il ritardo! Hai visto che da Carlina devi sempre tornare? Piripi! Ascolta Piripi, te l'ha spiegato lei stasera cosa tu devi fare! Sì, sì! Se non te lo ricordi ho studiato recitazioni un anno con Peter Brook e ho cantato come mezzo soprano al teatro San Carlo di Napoli! Ascolta mezzo soprano, te stasera e solo questa sera dovrai far finta di essere un fidanzata! Non ti preoccupare, la facciamo schiattare di invita alla Spagnola! Buonasera a tutti, Spagnola e Nosa! Che c'era che ti dici te? Cazzo dove non partire! Cazzo dove non partire! Chi può volerla! Quanto tu sei tutta scena! Vai via! Vira, vai, vira, vai. Congratulazioni, Catalina. Congratulazioni, Kate. Era l'ora, eh? Ma che tu gli ha fatto? E lasciare un tipo sulla fronte. Dai, è qua, è qua, è qua, va bene. Che cosa tu gli ha fatto? E lasciare un tipo sulla fronte. Lasciarla a tua mamma sulla fronte. E adesso? Davvero? Facciamoci. Se no, non mi ha detto altra domanda. L'amore è come la mia. E che si è. Carola. No! Che ce l'ha con dei piccoli? Quando ce l'ha lato, ce l'ho mai più vicino a voi. Ma? Addio, Nini. Lo darò tutte le ore. Il ramato. Congratulazioni! Alessandra, c'è un'allegria. Vai. Congratulazioni, Kate! Alessandra, la cazzo morte. No. Ci sono. No, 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 no. No. C'è un'allegria. C'è un'allegria. No! No! Grazie a tutti.